Siamo passati a Palazzo Papadopolo con un mio amico per chiedere il rinnovo della tessera elettorale e ci hanno detto con grande sorpresa che l'ufficio elettorale di Venezia si è trasferito in Viale Ancona a Mestre. Tutto si può dire tranne che i veneziani vivano in una città statica. Peccato che ultimamente certi movimenti appaiano spesso convergere in un'unica direzione, la terraferma. Si tratti di residenti o di servizi a chi è rimasto, come nel caso dell'ufficio elettorale, spostato di una decina di chilometri dal suo luogo originario. È l'ennesima beffa onta per Venezia, considerata un centro storico di una città che si estende prevalentemente in terraferma. L'ennesimo schiaffo e la convinzione dell'esistenza di due categorie di cittadini, quelli di serie B a Venezia e quelli con i servizi a Mestre. L'ufficio elettorale è spostato di 10 chilometri, ma non siamo in una realtà in cui le distanze si coprono in qualche minuto di automobile. Pensate a chi si muove dalle zone di Venezia più distanti da Piazzale Roma, se non dalle isole. Mi riferisco poi in particolare ai tanti anziani di Venezia, perché la maggioranza dei cittadini di Venezia è anziana. Come farà per andare a Mestre perdendo ore se non giorni per rinnovare una tessera elettorale? Nel dubbio che caratterizza quasi sempre le previsioni sulle vicende umane, in questo caso c'è una certezza: l'ufficio elettorale non potrà tornare da dove è stato trasferito. Sicuramente Palazzo Papadopoli non tornerà ad essere un ufficio elettorale, ma verrà trasformato nell'ennesimo albergo di un singaporegno.